Brindici, vai! Ma sì, vai! Quello! Ube? Se ne andai? Eh, ho visto? Ho visto come sta? Noi che dobbiamo fare? Peccato però, eh! Come peccato? Il mondo è il bello! Che sciamani! Che sciamani! Ehi, ora dobbiamo andare a donna! Michele! Michele! Ehi, dobbiamo andare a donna adesso! A donna! Eh? Andiamo a donna! Con le donne, dai! Prendi il caffè! Prendi il caffè! Mo' viene il bello! Dicono dietro! Ma dai! Ci troviamo tre fantasche pupe! E passiamo la nottata! Vai! Prendi il caffè! Andiamo! Ehi! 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 Ciao! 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 Buonasera! Ciao! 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 Come ti chiami? Che nome preferisci? Madonna! Senti! E quanto costa? Ma io con un uomo come te lo farei anche gravi! Oh no! Però poi l'affitto chi me lo paga? Ma è giusto! Che ne dici di cinquanta euro? Qua? Ehi! Cinquanta euro! E tu? Ma sì! Anche io cinquanta! Ma va la pena! Va la pena! Va la pena! Va la pena! Sì! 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 Siete in tre! Ma no! Ma siamo soltanto noi due! Perchè di due! Ah! E mo! Eh! Eh! Sì! Oh e l'altra? Sì! Eh! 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 Non è che avete una bambola gonfiabile? Una bambola gonfi... Ma sì! Nella camera del capo ce n'è una di bambola gonfiabile! Sì! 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 Sì, Michele, tre! E non è! Ci sono tre! Andiamo, bambamone, quando sei carino! Vieni, vieni, vieni! Vieni, Michele, vieni! Vieni, Michele, vieni! E l'altra! Dove è? Sì Vieni, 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 vieni! E l' Todo, sì, c'è, l'Oi sic Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.